è molto più onesto ora farsi da parte, dirsi fuori quota per gare come questa, ammettere che non è il terreno adatto, che è stata solo una falsa partenza, dire che la pazienza è andata e anche scrivere delle solite cose, ripetere i fondamentali e risparmiare fiato per i giorni che verranno, per l'ennesimo novembre di silenzio e allenamenti mancati. Sei la terra e la morte, e forse è il nostro tempo, questo disfare o trattenere tutto in una mano. Le case tra gli alberi tratteggiano una linea dietro la collina. Sono un margine qualunque d'esistenza, e passerà la prima nebbia oggi, o il fumo delle fabbriche a cancellarla. E dei suoi costumi. Il luogo è inospitale, le locande sono deserte, sono aperti solo i due negozi che vendono sadere. Il sentiero degli orchi sbuca su una baracca di lamiera piena di scatoloni. I palazzi enormi, arrugginiti, Cina comunista, bianchi, marroni. Nella hall e nei corridoi la moquette è polverosa, impregnata di fumo e macchiata. C'è uno scarafaggio, una cimice in sala da pranzo, il cibo ha il sapore del fango. L'acqua bollente del rotembolo è meravigliosa. Nel fondo dell'aprile splendente sono io, il faro. Soffio forte il vento e le foglie della foresta dei cedri luccicano. I prati delle erbe velenose di fluorescenti. Dancing drummers, Namahage Daito, ridiamo. Battiamo le mani, forse siamo stati ingannati. A notte fonda, tutti i mostri del Giappone si arrampicano sulle pareti dell'onsen, oni, tartarughe, rospi, i fantasmi, ombre sulle pareti di carta di riso. Dal mare ostile emergono le rocce, sono dragoni, stanno venendo a prendermi per entrare nella mia testa. Che gioia contare i pori della pelle, di che dispillano umori e ardori, i sette dolori cantare come spade sette, coronanti il tuo cuore crudo, tuo. Questa di cori, estate sarà guerra per te, madre del dolore furiosa, per te materna furia addolorata, per te furente madre dolorosa, sonora madre dolente. Poiché chi resta appeso ridotto a squarto, come il tuo stesso corpo, così appeso a sgocciare, raggelato, senza che possa sfiorargli chi altri che i piedi forati, non parla ma profuma come il sangue, la pelle e il sudore hanno sapore, che distillano sul capo velato dagli ultimi umori, questo è il saluto del figlio. Sottratto più assai che mai avuto, ma il corpo, quello ti sarà consegnato e per un momento, finalmente, almeno quello sarà tuo e della tua pietà sola. I lampioni. In tal giardin che è nasta camì, è per te un cambietto di lampioni. Brisa più qui, spassè, e stassi non che era prima, proprio una passì. Mo squesi del basur da contena, con in vatta una spizia di caplen, che fa una luce sbiavda e mulzena, che non lascia più neanche un rampen, per voltare il brisa a guardare il strel. Enste furie e tornerà ca alla sera. Cal seppa d'inverno oppure d'estè, te lasci in canterna cal strunnel. Se stratte il sil a niencio la barriera, le dobli non der brisa sopita let. I lampioni. Nel giardino, davanti a casa mia, hanno sostituito tutti i lampioni, non più quelli sfacciati e cafoni di prima, un spreco, una follia.
ma quasi a basur da comodino, con sopra una specie di cappellino che fa una luce tenue e soffusa, che non ti lascia più nessuna scusa per non volgere lo sguardo alle stelle, anche se hai fretta di tornare a sera. Che sia d'inverno oppure d'estate, ti lasci incantare da quelle fiammelle. Se tra te il cielo non c'è barriera, è obbligo che si rimanga alzate.